Fu un freddo avvento per noi, proprio il tempo peggiore dell'anno, per un viaggio, per un lungo viaggio come questo. Le vie fangose e la stagione rigida nel cuore dell'inverno. E i cammelli piegati, coi piedi sanguinanti, indolcidi, sdraiati nella neve che si scioglie. Vi furono momenti in cui noi rimpiangemmo i palazzi d'estate sui pendii, le terrazze e le fanciulle seriche che portano il sorbetto. Poi i cammellieri che imprecavano e maledicevano e disertavano e volevano donne e liquori. E i fuochi notturni si estinguevano, mancavano ricove e le città ostili e i paesi nemici ed i villaggi sporchi e tutto a caro prezzo. Ore difficili avemmo. Preferimmo alla fine viaggiare di notte, dormendo solo a tratti, con le voci che cantavano agli orecchi, dicendo che questo era tutto follia. Poi all'alba giungemmo a una valle più tiepida, umida, sotto la linea della neve, tutta odorante di vegetazione, con un ruscello in corsa ed un mulino ad acqua che batteva il buio, e tre alberi contro il cielo basso, un vecchio cavallo bianco al galoppo sul prato. Poi arrivammo a una taverna con l'architrave coperta di pampini, sei mani ad una porta aperta giocavano a dadi monete d'argento e piedi davano calci agli otri vuoti. Ma non avemmo alcuna informazione. Così proseguimmo ed arrivati a sera, non un solo momento, troppo presto, trovammo il posto. Cosa soddisfacente, voi direte. Tutto questo fu molto tempo fa, ricordo, e lo farei di nuovo, ma considerate questo. Ci trascinammo per tutta quella strada, per una nascita o per una morte. Vi fu una nascita, certo, ne avemmo prova e non avemmo dubbio. Avevo visto nascita e morte, ma le avevo pensate differenti. Per noi questa nascita fu come un'aspra ed amara sofferenza, come la morte, la nostra morte. Tornammo ai nostri luoghi, ai nostri regni, ma ormai non più tranquilli, nelle antiche leggi fra un popolo straniero che è rimasto aggrappato ai propri idoli. Io sarei lieto di un'altra morte.